Adesso, sindaco, 5, 4, 3, 2, 1, patto le pallonino, patto le pallone, fate l'applauso e la frittura e la sabbia, dai Giulia! Parte l'applauso, ce lo sta facendo io! Parte l'applauso, forza, forza patto le rige! Eccolo la partenza! Buona festa a tutti, buon divertimento, buona federata! Grazie a tutti. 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 Ciao. a tutti. Grazie a tutti. a tutti. Grazie a tutti. a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. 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 Uff. Facchia la macchina qua, eh. Alla prossima Grazie a tutti. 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 a tutti.